Flavio Tosi ormai c'era scritto in testa che ce l'ha a morte col presidente Zaia, cosa vuole che lo facciamo? Gli daremo una medicina e lo faremo stare un attimo calmo, però perché ogni questione diventa un pretesto per attaccare la sanità del Veneto, sapendo che la sanità è uno dei temi a cui le persone più tengono, perché quando sei malato purtroppo hai solo quel pensiero in testa e la salute ovviamente diventa tutto, ed è anche uno dei temi più facili sui quali fare campagna elettorale. Mi dispiace perché Flavio Tosi io l'ho conosciuto, l'ho stimato e apprezzato come un politico capace, un amministratore capace, una persona con visione. Ultimamente vederlo ridotto così a me dispiace più per lui che per me, sinceramente. Non vorrei che fosse una senescenza, ecco, con dei tratti problematici in avanti. Gli dico di fermarsi, di stare tranquillo, prima o poi avremo la data delle elezioni regionali e lì faremo la campagna elettorale tranquillamente. Sentire parlare di se uno sta male, se uno è così, gli daremo una medicina, mi verrebbe da dire, e allora al collega e amico Barbisan, se c'è qualcosa che non sono d'accordo di lui, gli darò una medicina così si calma, no? Ecco, mi pare anche un modo un po' poco rispettoso di parlare di un contesto politico che può essere visto di Flavio Tosi. Guarda, il problema è che non ti ho mai sentito parlare così, e se parli così vuol dire che proprio ti ha colpito nel segno, perché parlare di una persona, hai capito, di una persona di fronte, quando non sei d'accordo, dire gli daremo una medicina, io credo, guarda, potrei pensare la stessa cosa tua, cioè darti una medicina quando non sono d'accordo con te, ma invece ho molto rispetto dell'avversario, dell'amico, di chi mi sta dall'altra parte, ho molto rispetto e cerco di parlare tecnicamente del problema. A me non fa piacere che ci sia il problema delle liste d'attesa, non fa piacere se dovesse arrivare un commissario. Io dico solo oggettivamente quello che è accaduto. È stato fatto un decreto liste d'attesa, sono state messe a disposizione centinaia di milioni, è stato votato favorevolmente perché andava bene prendere i soldi per le liste d'attesa, poi se arriva il problema allora non va più bene. Cioè, il problema è, a volte, insomma, ci si fa male da soli, insomma, no? Quando era il momento, perché non si è detto che non andava bene? Perché non si è detto che non andava bene? Ma guarda che nessuno ha mai negato la questione, anche siete arrivati voi a parlare di un problema che non esisteva. Però quando è stato votato il decreto e sono arrivati i soldi per le liste d'attesa, hai due cose da fare: o prendi i soldi e risolvi il problema, oppure se non lo risolvi il decreto ti mando il commissario. Guarda, i soldi sono stati presi e una parte dei problemi delle liste d'attesa è stato risolto. Non tutto, ovviamente. Io non ho mai negato il tema, Fabrizio, ma ti pare, io vivo in questo mondo insieme a te, conosco anch'io le persone in attesa.